Maria Teresa di Lascia, passaggio in ombra. Eravamo rimasti seduta sulle sue ginocchia di maschio e senza che Tripoli rivelasse nei foschi occhi brucianti null'altro che la clemenza della forza, una fanciulletta negra, completamente nuda, fissava l'obiettivo con la muta pazienza delle prede. Tripoli, chi era costui? Altre notizie su Francesco e sulla sventura di Giuppina. Tripoli era tornato dalla guerra d'Africa con le medaglie degli eroi e una fucilata nel piede. Anni dopo alcuni maligni dissero che si era sparato da solo per essere rimpatriato e potersi dedicare meglio alle ruberie di mandrie, di buoi, di cavalli insieme a Totone, il fratello di sua moglie Chiara. Il padre gli aveva lasciato un esteso latifondo in quella parte ubertosa della Puglia che confina con la Campania e le dà inizio. Ma né Tripoli né il cognato erano nati per fare i contadini e sudare zappando la terra. Molto meglio fare gli allevatori e commerciare con i cavalli degli altri. Soprattutto il cognato, nonostante la molle possente gli avesse guadagnato il soprannome di Totone. Quando rubava era leggero come un uccello nella notte e veloce come una faina. Fecero 2 o 3 colpi grossi per le fiere di Napoli e Avellino e agirono con tanta rapida impudenza e certezza di riuscita che i legittimi proprietari non ebbero nemmeno il tempo di andare a guardare se i marchi che i cavalli avevano sui fianchi fossero o no quelli dei loro ferri. Con i soldi ricavati dalle vendite misero su un negozio di finimenti che divenne la loro copertura per un lungo periodo di accorte ruberie, mentre la leggenda di Tripoli, che correva sul suo baio nero, cresceva nei paesi e nelle masserie dei dintorni. Le sere d'estate al paese si ballava negli spiazzi delle case buie come forni, che si aprivano direttamente sulla strada. Era un piacere squisito radunarsi all'aperto, fuori dalla fuliggine delle mura, e ballare le quadrille accompagnate da una fisarmonica. Totone, che era un gran ballerino e si muoveva gentile come una fanciulla, non mancava mai di partecipare a questi raduni in compagnia della sorella Chiara, che era la sua ballerina preferita. Insieme facevano una coppia instancabile, nonostante Chiara avesse il respiro corto degli asmatici e affannasse sotto la spinta del fratello. Rientravano a casa notte fonda e Tripoli era già a letto da molte ore. Chiara si muoveva furtiva nella stanza buia e si spogliava senza andare nemmeno alla toilette. Malgrado le 5 gravidanze, uno dei figli non ce l'aveva fatta a sopravvivere perché era venuta alla luce prematura. Chiara era ancora slanciata e avrebbe fatto invidia a un adolescente. La figura bionda e delicata, la pelle sottile. Scusate. La pelle sottile avevano fatto di lei una vera bellezza. E se non fosse stato per la salute che non lo permetteva, avrebbe voluto andare a vivere in città per tentare un destino da artista. Invece si era innamorata di Tripoli ed era rimasta al paese, a scodellare un figlio dietro l'altro e a ballare col fratello, fra una gravidanza e un attacco d'asma. Donna Chiara non tiene fiato, una volta o l'altra resta morta a terra, dicevano al paese le donnette vestite di nero, mentre lei saltava come un grillo sfidando i polmoni fino a estenuarsi. Di queste voci malauguranti Chiara la bella non si cura mai e continua a ballare e a organizzare nella sacrestia della chiesa, recite alle quali accorreva tutto il paese. Giuppina e Francesco, i suoi primi figli nati a distanza di 10 mesi l'una dall'altro, furono ben presto coinvolti nei progetti creativi